Dear past me, come stai? Ne è passato di tempo, E ormai stai crescendo. Molte cose sono cambiate, altre invece sono rimaste uguali. Ad esempio, frequenti ancora la stessa scuola, vivi ancora a Milano e continui ad amare tantissimo l'autunno e la sensazione di pace e calma che questa stagione ti regala. E non ti preoccupare che sia ancora bella e simpatica. Hai ancora tanti punti di domanda senza risposta. Stai curando molte cicatrici che hai. Stai provando a colmare quei grandi spazi vuoti nella tua vita. E no, non è per niente facile. Ma sappi che te la stai cavando. E anche bene. Capita ancora che non ce la fai più e ti chiedi perché proprio a me? Stai provando ad accogliere e a gestire al meglio ogni tua emozione. Ringrazio davvero tanto. Grazie per tutto ciò che hai fatto, per le decisioni che hai dovuto prendere, per aver affrontato certe situazioni. E ti ringrazio soprattutto per non aver mollato, per esserti rialzata e aver creduto in te stessa. La vita ti ha messo davanti a molti ostacoli e tante sfide che molto spesso hai dovuto affrontare e superare da sola. But don't forget that God's hands are always upon you and He loves you so much. Ammiro molto la tua forza e il tuo coraggio. Hai raggiunto traguardi grandiosi e spero con tutto il mio cuore che tu lo stia vedendo e che tu stia provando una gioia immensa. Dear future me, e tu invece? Come stai? Sta iniziando un nuovo capitolo della tua vita e sono curiosa di scoprire come sei, se sei cambiata, se hai ancora paura delle grate, se stai lavorando, oppure non è cambiato niente. Spero che tu abbia trovato qualche risposta a quei tuoi numerosi dubbi e spero che tu abbia imparato a dare la giusta quantità di attenzione al passato. Lascia andare, vivi la tua vita con più spensieratezza e poi fermati quando non ce la fai più, perché tanto non c'è fretta. Spero che tu abbia imparato che non puoi avere tutto sotto controllo, non darti così tante colpe, perché sbagliare è umano. Fidati un po' di più delle persone e non avere così tanta paura di affezionarti. Continua ad essere coraggiosa e piena di speranza e soprattutto amati. Amati per chi sei e per chi non sei. Ama ogni tua imperfezione e ogni tuo difetto. Sii insicura di te stessa quanto vuoi. Non importa quanto la vita o questo mondo ti stia ostacolando. Abbi speranza fino all'ultimo and trust God's plan. Non avrò detto tutto quello che volevo dire e sicuramente
non mi sarò espressa come volevo, ma voglio far sapere ad entrambe che vi voglio bene, sono fiera di voi e vi ringrazio. Con affetto, la vostra Sara, quasi maggiorenne.